Buon compleanno. Ecco qua. Non scaricherò SunBuddy. Oh, perché no? Non ne ho più bisogno, ho trovato te. Ma è lì che noi ci siamo incontrati. Tu vuoi che scarichi SunBuddy? Guarda, il mio ID è 11. Tu metti 12. Ti va bene? Bene. Perfetto. È fantastico. Fermo. Non riesco a respirare. Fermo. Fermo. Oh, no.